posso mettere su youtube? cara che ti succede? ti guardo e mi sembra che fosse come la prima volta che è improvvisata che cosa sei? che cosa sei? che cosa sei? non vorrei parlare che cosa sei? non cambi mai non cambi mai non cambi mai ma se stiamo fermi come fai a cambiare? proprio mai prima seconda terza ma stiamo in città nessuno più ci può provare chiamami tormento dai già che ci sei caramelle non ne voglio più preferisci un altro dolce? che altro vuoi? dai dimmi le rose e i violini questa sera raccontale a un'altra violini e rose li posso sentire senti che carame quando la cosa mi va se mi va quando è il momento e dopo si vedrà oooh parole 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 ti prego parole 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 ascoltami parole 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 a dónde está? parole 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 parole...soltanto parole parole fra noi Cara, io cerco di capire dove vogliamo andare Allora, sempre detto che cosa sei Che cosa sei, la prossima destra Che cosa sei No, a sinistra Che cosa sei Ma direi un tassista carterino Non cambi mai, non cambi mai Non cambi mai Cambia marcia La terza, la terza dai Proprio mai Nessuno più Ti può fermare Perfetta sta cazzo Chiamami passione dai Hai visto mai I tuoi occhi ci stanno a chiamare No, no, chiediamo Ah vabbè, ammazza, che onore E beh Caramelle Non ne voglio più Se tu non ci fossi di venire benvenuti Grazie Le erosie di stile Normalmente mi tengono sveglia Mentre io voglio dormire e sognare Belli parole L'uomo che a volte c'è in te Quando c'è Che parla meno Ma può piacere a me Sinistra Oh Parole, parole, parole Ascoltami Parole, parole, parole Io ti giuro Parole, parole, parole Ti prego Ti prego Parole, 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 parole Parole, parole Soltanto parole Parole fra noi Hai attaccato anche quella Non so se ne so che se ne so che se ne so che era Parole, parole, parole Ti richiamo spero Parole, parole, parole Ma che sei ragazzo Fammi stare tranquillo Parole, parole, parole Parole, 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 parole Soltanto parole, parole Tra noi puoi accostare Una parola sola qua, vero? Una parola sola La parola sola È stato brevissimo Ma intenso Grazie, come il cappuccino Grazie, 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 grazie Vogliamo fare gli auguri di Natale? Auguri a tutti, buone feste Happy Christmas, buon anno Abbevano a tutti praticamente Tutto insieme Ciao, ciao, ciao Veloci indolori Ciao